come Icaro, l'Unipomezia sogna di volare sempre più in alto e di allontanarsi dalle inseguitrici, ma oggi davanti a sé trova un Rocca Secca che vuole fare ciò che per Icaro ha fatto il sole. Dietro da Delgado, ricomincia l'Unipomezia, Delgado prova a servire in verticale, ancora Camara, gran palla di Delgado, preferisce portare palla, va in percussione, servito poi Compagnone che gioca sulla destra per Roma, ancora gran palla per Compagnone che è da solo davanti a Borghi. Mallozzi, ma bene il Rocca Secca in questo avvio, ancora Mallozzi che prova il controllo del capitano dell'Unipomezia, gran palla per Suffer dietro dove c'è Ranceschi che strozza il tiro, poi arriva Morbidelli che porta in vantaggio l'Unipomezia. Allora calcio d'angolo affidato a Delgado che va al cross verso Bordi che stacca di testa, poi va al cambrilato per Grimaldi che rientra sul sinistro, va al cross col mancino, secondo pallone dove c'è Ranceschi che stacca di testa tutto solo. Questo tipo di situazione non affidare a Morbidelli o Delgado. Morbidelli che ora prova col mancino, sarebbe venuto giù lo stadio, gran tracciante per Morelli che appoggia dietro a Binaco, lascia a Suffer che va col mancino e trova il gol del 2-0 per l'Unipomezia. Borghi, poi Mallozzi, altro tunnel, alla fine servito Barrenecea che prova a aspirare Binaco, Barrenecea se la porta sul sinistro e calcia e trova un gran gol qui Barrenecea che accorcia le distanze per il Rocca Secca. Allora c'è ancora partita, Colleferro che è in vantaggio con la Lorigiani, mentre nel frattempo c'è Pino davanti alla porta che calcia e colpisce il palo che prova a puntare Proia, lo salta secco ancora Amadio, cross arretrato intelligente per il tiro, la gran parata qui di Fusco su Pino e poi arriva palla a Mallozzi che calcia Carlini, allontana Rondoni e questa volta non c'è più tempo. Unipomezia che è stremato ma vince ancora.